non può ereditare il regno di Dio. Anche Gesù ha parlato di questa stessa cosa che Paolo scrisse ai Corinzi. Carne e sangue non può ereditare il regno di Dio. Paolo sta scrivendo che il mortale non può ereditare l'immortalità. Ci deve essere per forza una trasformazione, una rinascita. Alleluia. A questa rinascita, a questa conversazione, questo non sta parlando di una trasformazione fisicamente in questo corpo naturale, ma piuttosto una trasformazione nella coscienza, nella mente, un rinnovamento nella mente affinché siamo trasformati e camminiamo come Gesù camminò più di 2000 anni fa, affinché camminiamo nel quel stato celeste del Figlio di Dio. Abbiamo indossato quell'immagine dell'uomo della terra, indosseremo anche quell'immagine dell'uomo del cielo. Alleluia. Gloria a Dio. Quell'uomo del cielo è il Signore. Quell'uomo del cielo è Cristo, l'Alfa e l'Omega. Quell'uomo del cielo è quell'uomo che Giovanni vide nell'Apocalisse capitolo 1. Perché è solo lui che esiste in quelle dimensioni. L'intenzione è che noi indossiamo, siamo convertiti a quel squillo dell'ultimo tromba. Questa è una cosa che sta succedendo adesso mentre ascolti questo messaggio. Alleluia. Fratelli, quel tromba non è un tromba fisica dal cielo che dice tatarata, no, ma è un tromba che parla della voce, una comunicazione spirituale dello spirito alla chiesa. Alleluia. È un suono dello spirito per portare un risveglio ai figli di Dio che sono addormentati nelle polvere. Allora, perché in realtà tutti gli uomini sono morti nella trasgressione di Adamo. Tutti gli uomini dormono nelle polvere. Alleluia. Quel senso di essere materiale. Sono soggetti alla vanità, a un mondo temporaneo. Sono soggetti a cose che non hanno valori eterni. Gloria a Dio. Ma c'è un squillo del trombo, dell'ultimo tromba. Se vedi bene nell'Apocalisse capitolo 1, vediamo una cosa interessante. Apocalisse capitolo 1, versetto 10 o versetto 9, comincia da versetto 9. Apocalisse capitolo 1, versetto 9. Io Giovanni, vostro fratello e vostro compagno nella tribolazione, nel regno e nella costanza di Gesù, ero nell'isola chiamata Patmo a causa della parola di Dio e della testimonianza di Gesù, e fu rapito nello spirito nel giorno del Signore, e udì dietro a me una voce potente come il suono di un tromba, che diceva: quello che vedi, scrivelo in un libro e mandarlo, alleluia, alle chiese, alle 7 chiese a Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, a Sardi, a Filadelfia e a Laodicea. Alleluia. Allora, hai visto una cosa strana?
Giovanni ha sentito una voce, una forte voce che suonava come una tromba. Quella è la voce del Signore. Alleluia. E quella voce è una voce eterna. È una voce della verità. Alleluia. È una voce della verità che comunica la verità dal cuore del Padre. Questa è la tromba che noi aspettiamo. In realtà è comunicazione spirituale. Per cui dobbiamo ascoltare ciò che lo Spirito dice. Cristo è lo Spirito, il Signore è lo Spirito. Lo Spirito è l'Alfa e l'Omega. Siano uno. E Lui sta cercando di comunicare a noi con quella voce come il suono di una tromba. Una forte tromba, forte suono, per portare un risveglio a quegli uomini che dormono, affinché loro svegliano alla realtà della loro provenienza e gloria in Dio. Voi che dormite nelle polveri, in questo mondo materiale, temporaneo, svegliati al suono del tromba. Alleluia. Questo è lo stesso suono che porta un risveglio a Lazzaro. Ricordi Lazzaro della Bibbia? Gesù gridò con una voce forte: Lazzaro, vieni fuori. Quella rappresenta il suono del tromba. Quella voce del Gesù è il suono del tromba che porta un risveglio a quelli che dormono nella loro sepolcri. Lazzaro udì quella voce e lui uscì da quel sepolcro. È stato slegato e liberato. Questo è l'opera di Dio oggi mentre ascoltiamo quella voce. Voi ascolterete la verità e la verità vi farà libero. Il suono del tromba porta la verità alla nostra conoscenza. E questa verità porta una liberazione. Alleluia. Una liberazione da quella schiavitù alla corruzione. Questa è la libertà che l'Evangelo porta a noi oggi, affinché noi possiamo entrare alla gloria meravigliosa del Figlio di Dio. Alleluia, alleluia. Amen. Possiamo gioire nella bontà di Dio di nuovo. Possiamo chiamarlo in verità Padre di nuovo. Possiamo camminare con quel potere che Egli ci ha dato sin dal principio, dominando e non essere dominato. Gloria a Dio, alleluia. Amen. Gesù dice in Giovanni capitolo 5, versetto 25, in verità vi dico, l'ora viene, anzi è già venuto, che i morti udiranno la voce del Figlio di Dio e quelli che avranno udita vivranno. Alleluia. Andiamo al versetto 28, Giovanni 5, 28. Non vi meravigliate di questo, perché l'ora viene in cui tutti quelli che sono nelle tombe udranno la sua voce e ne verranno fuori. Quelli che hanno operato bene in risurrezione di vita e quelli che hanno operato male in risurrezione di giudizio. Hai sentito quella voce del Figlio dell'uomo? Quella voce dell'Alfa e l'Omega è la tromba, l'ultima tromba. È chiamato ultimo tromba perché è l'ultima voce.
quando conosciamo la verità, non ci saranno più altre trombe, perché tutto ciò che era stato nascosto sarà portato alla luce. Per cui è chiamato l'ultimo tromba. Alleluia, chi porta un risveglio del Figlio di Dio, affinché loro risvegliano alla realtà di quel Cristo in loro, colui che è immortale, colui che è in luce, che non muore mai. Alleluia, grazie all'Evangelo. L'Evangelo ha portato a noi il mistero dell'immortalità. L'Evangelo ha portato a noi il mistero della vera vita, affinché noi non periamo più, ma viviamo in vita eterna. Gloria a Dio. Questo è lo stesso tromba di Dio che Paolo ha scritto ai Tessalonici, in 1 Tessalonica capitolo 4 versetto 16. Alleluia. La voce dell'angelo e la tromba di Dio sta suonando ora oggi in questo momento, e la voce portando un risveglio ai figli di Dio, e la voce della verità che noi ascoltiamo ora, ricordandoci del mistero della nostra provenienza in Cristo. Alleluia. Questo porta un risveglio affinché siamo risuscitati, alleluia, e rapiti spiritualmente a quella coscienza del Figlio di Dio, affinché siamo uniti di nuovo con Lui nella nuvola. Egli viene con le nuvole. Siamo uniti nel quel nuvola di gloria. Alleluia. Siamo uniti con Lui che è lo Spirito. La Bibbia dice che siamo uno spirito con Lui, un spirito con Lui. Riscopriamo questa unità mentre svegliamo. Alleluia. Allora ci sono stati questa voce che è l'ultima tromba, è il messaggio del Signore al mondo in questa ora, portando un risveglio. Dio vuole che tutti risvegliano. Alleluia. Dio vuole tutti comprendano questo mistero. Comprendono questo mistero del Cristo e cominciano a vivere per mezzo di Lui. Non è più l'epoca delle religioni è passato, perché religioni non può portarci davanti a Dio, religioni non può giustificarti. Religione rappresenta soltanto, diciamo, la sapienza dell'uomo cercando di trovare Dio, ma l'uomo non può trovare Dio. L'uomo non può scoprire il mistero di tutti età. È soltanto lo Spirito Santo in te. Alleluia. Dobbiamo ascoltare ciò che lo Spirito Santo dice. Alleluia. Allora, questo tromba che chiamiamo la voce del Signore o l'Evangelo è stato mandato a noi con delle istruzioni. Alleluia. Mandato a noi con delle istruzioni, insegnandoci di vivere di nuovo una vita degna del Signore, esortandoci di vivere di nuovo secondo lo Spirito, esortandoci di lasciare quella vita immonda nel passato, quella vita di carne e sangue, e di cominciare a vivere per conto del Figlio di Dio. Il suono di Dio anche porta con sé delle promesse a quelli che ascoltano questa tromba o questa voce e che seguono il Signore fino alla fine. Questo suono, questo Evangelo è diviso in 7 messaggi o 7 trombe, che sono le 7 messaggi ai 7 chiese, che sono le chiese
Efeso, in Smyrna, in Pergamo, in Thyatira, alleluia, in Laodicea, Filadelfia e Sardi. Queste sono 7 chiese che ricevono questo messaggio dal cielo. Questo rappresenta io e te, ricevendo le istruzioni del Signore all'obbedienza o diciamo per sottomettersi al Cristo che è la nostra vera vita. Esaminiamo adesso questo messaggio ai 7 chiese. In questo messaggio non possiamo ovviamente vedere tutti. Fra poco avremo un libro fuori su questi 7 messaggi. E quando arrivano questo nuovo libro vi manderò un messaggio dicendo chi è pronto il libro. Alleluia. Allora andiamo a vedere questi 7 messaggi ai 7 chiese. Sono i 7 trombe. Un trombo con 7 trombe in esso. Dio vi benedica. Andiamo avanti.